Questo messaggio è per te, per te che sei ognuno di noi. Il tuo nome, il tuo lavoro, le cose che possiedi non hanno alcuna importanza, poiché tu non sei nulla di tutto ciò. La tua anima è una scintilla della grande anima dell'universo. Ti è stata data l'opportunità di vivere da individuo, non la sprecare. Non lasciare che l'egoismo, il senso del possesso oscurino il puro valore dell'esistenza. L'amore è l'unico vero alimento dell'anima. Conduci la tua esperienza personale di vita a un livello superiore. Trascendendo l'odio, il rancore, l'invidia. L'intero universo ne beneficerà e te ne sarà grato. L'amore è l'unico vero alimento dell'anima. L'amore è l'unico vero alimento dell'anima. L'amore è l'unico vero alimento dell'anima. L'amore è il nostro corso pure perfettoso. L'amore è l'unico vero alimento della quantitistique. L'amore è veramente con la vista del spirito.